Tanti paura, questa è 5-6 persone, è tutto alto 1,90 m. Un'aggressione violenta quella subita da Yang Xiong-Xing, barista di origine cinese naturalizzato italiano che da 30 anni vive in Veneto. Nel suo bar, in centro a Cadoneghe, la scorsa sera un gruppo di stranieri si è presentato nel locale verso mezzanotte chiedendo di andare al bagno. Uno era indisponibile perché, vista l'imminente chiusura, era già stato lavato, l'altro invece era occupato. Lui entra a un altro bagno, il bagno non è già ancora chiuso, dentro c'è occupato. Occupato, lui ha detto io ho fatto posto, già chiuso. Io ho detto no, non è chiuso, dentro c'è occupato, c'è un'altra persona. Io ho detto aspetta un minuto, lui no. Lui subito. Questo ha fatto scattare la violenza. Uno degli avventori ha preso il barista per il collo avvicinando la sua faccia fronte a fronte. Poi gli ha pestato un piede dove, pochi giorni fa, il 48enne era stato operato. Xiong-Xing ha gridato dal dolore, ha provato a reagire ma un altro ragazzo arrivato da dietro lo ha immobilizzato e gli è stato sferrato un pugno in faccia. Poi la fuga. Io ho subito chiamare 112. Dopo è arrivato 2 macchine 112 di carabinieri, è passato qua, già scappa via quel ragazzo. All'arrivo dei carabinieri il barista ha mostrato i filmati delle telecamere del locale. Viste le sue condizioni, gli uomini dell'arma hanno chiamato un'ambulanza. Io sono andato all'ospedale, paura, prima non è fermato tanto bene, capito? Ci vuole controllo tutto. E ti ha dato un pugno forte? Sì, forte. Yang ha già provveduto a fare denuncia ai carabinieri. A lui è arrivata anche la solidarietà del sindaco Marco Schiesaro, che in una telefonata ha sottolineato come eventi come questi non devono mai accadere.